Sempre sul tema del divertissement che può darci la letteratura e la poesia, una poesia di Fosco Maraini, uno dei personaggi più eclettici del secolo scorso, antropologo, etnologo, fotografo, scrittore e anche autore di una raccolta di poesie, Gnosi delle Fanfole, che raccoglie una serie di poesie la cui caratteristica principale è quella di essere scritto in una lingua completamente inventata, metasemantica, come diceva lui. Una lingua che in alcune sue parole non vuole dire niente e quindi dice tutto. La poesia che ho scelto si chiama Egnacche alla formica. Io t'amo, o pia cicala, e un trillargento ci spaffera nel cuor la tua canzone. Canta cicala, frinfera nel vento, Egnacche alla formica mucchiarona. Che vuole la formica con quell'umbe da moghera burbiosa? È vero, arzia per tutto il giorno, e tramica, e cucombe, col capo chino, in mogna micrargia. Verrà l'inverno, sì, verrà il mordese, verranno tante gosce a granerine, ma intanto il sole schicchera giglese e sghiellida tra cronda e levelvine. Canta cicala, canterai manfrore, il mezzogiorno zampiga e leona. Canta cicala, in zilleri d'amore, e gnacche alla formica mucchiarona.